Cari allievi e graditi ospiti, oggi Cha-Cha Groove numero 39 in open-handed playing. Anche questo groove proviene dal libro Groove Essential 1 di Tommy Igoe. Stampate sempre il PDF allegato al video per seguire meglio la lezione. Nella prima combinazione, la mano destra simulerà il suono del campanaccio suonando sulla campana del ride, queste figure semplici. La mano sinistra, invece, si alternerà tra il backbeat sul 2 col cross stick e sul 4 col raddoppio del tom acuto, preceduto nella seconda misura dal tom medio. Il bass drum suonerà sempre il levare del 2 e il piede sinistro sull'hi-hat suonerà il backbeat sul 2 e sul 4. Nella seconda combinazione sarà la mano sinistra sul ride che ho a sinistra a simulare il suono del campanaccio, per cui la mano destra si alternerà tra lo snare col cross stick e i toms. Il piede destro rimarrà sempre sul levare del 2 e il piede sinistro suonerà sempre il backbeat sul 2 e sul 4 sull'hi-hat. Nella terza combinazione le mani rimangono dove le abbiamo lasciate, la sinistra sul ride e la destra che gioca tra lo snare e i toms. Sarà invece il piede sinistro che si sposterà sul bass drum che ho a sinistra e il piede destro che si sposterà sull'hi-hat che ho a destra per fare il backbeat sul 2 e sul 4. La quarta combinazione vedrà le mani tornare al punto di partenza, mano destra sul ride a destra e la mano sinistra che gioca tra lo snare e i toms. I piedi invece rimangono dove li abbiamo lasciati, piede sinistro sul bass drum a sinistra e il piede destro sull'hi-hat a destra. Anche se questo divertente groove latinoamericano non presenta particolari difficoltà, conviene, come nostro solito, studiare le singole frasi separatamente per poi metterle tutte insieme. Il tutto, come al solito, con molta pazienza, pratica e precisione. Vi auguro perciò un buon divertimento e un buon lavoro. Alla prossima!